Nicola Andreassi Sento la sera che ritorna Sento la sera che ritorna e brucia nel disperato gorgo tattio di un amore ferito a morte è morto affogato nel sangue di quest'alba coricata sul mare sofferente il grido disperato del gabbiano fugge dal nido che divora i sogni delle antiche paure e malcelati inganni ritornano nell'alba a profanarmi e come vermi a divorarmi l'anima grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti